Finito. Finisce qua. Genoa 1, Inter 1. Al gol di Arnautovic risponde Dragusin. Un pareggio difficile adesso a caldo da commentare. C'è delusione, c'è un po' di delusione inevitabilmente su una partita sporca, con un secondo tempo in cui l'Inter non è riuscita a produrre davvero nulla. Nel primo tempo non è che avesse fatto molto di più, in realtà. Il Genoa che si dimostra in casa veramente tosto, perché dopo aver battuto la Roma, fermato il Napoli, fermato la Juventus, ferma sul pareggio anche l'Inter. L'Inter che stasera, Simone, mi ha dato l'impressione proprio di essere arrivata alla stanchezza definitiva, sia mentale che fisica. Siamo arrivati proprio alla fine di un ciclo molto lungo, 55esima partita di questo 2023, se non vado errato, e con diversi infortuni e diversi giocatori che sono rientrati adesso su un campo reso pesante anche dalla pioggia, in condizioni non proprio perfette, contro una squadra che si è chiusa bene, che ha difeso bene e che ci ha creato delle difficoltà. Inter un po' nervosa e poco brillante e distante dalle migliori Inter che abbiamo visto più di qualche settimana fa ormai, qualche settimana fa anzi. Quindi oggi serata brutta, partita brutta sicuramente. Sì, brutta dal primo al 90esimo, Inter abbastanza irriconoscibile e secondo me pareggio giusto, perché il Genoa non meritava di andare sotto quando è andato sotto e poi nel corso della ripresa l'Inter ha fatto poco, il Genoa pure, mi sembra un 1-1 abbastanza scritto nel momento in cui è stato raggiunto. Io ti dico la verità, per quello che hai detto anche poco fa, e cioè che tutte le bighe a Genova non hanno vinto, tranne il Milan che ha segnato di mano, al momento non riesco a dire che è un pareggio che butto via completamente, in virtù anche del fatto che comunque avevi più di una partita di vantaggio, tra virgolette, sulla Juve, che anche dovesse vincere rimarrebbe seconda. La cosa su cui io vorrei indagare, e ce lo dirà ovviamente solo il tempo, è se la squadra è veramente in calo, perché il calo fisico io oggi francamente l'ho visto e quasi nessuno dei nostri è stato brillante a livello atletico, quindi entrando, è vero che abbiamo giocato tante partite come hai detto prima, però adesso siamo entrati anche in quella fase in cui si gioca una volta a settimana per quasi un mese, quindi mi auguro che ci sia tempo e modo, magari non immediatamente, ma che comunque nel giro di poco ci sia tempo e modo di riprendere un briciolo di condizione, perché poi questa è anche una squadra che se non va a 100 all'ora, non dico che non vince mai perché non è assolutamente vero, però in certe gare si complicano un po' la vita. Tra un paio di settimane, per esempio, vai a Monza è un'altra squadra che sa crearti problemi. Quindi la mia unica paura è questa: se dovesse essere una fase di calo che però viene risolta in fretta, mi porto a casa anche il punto. A Marassi non è mai facile come partita, però voglio capire questo, ecco. Sì, che poi sto ripercorrendo anche dentro la testa la partita, Simo, comunque stiamo giudicando anche una gara in cui alla fine tu segni su un'azione in cui sicuramente poi ci saranno polemiche, me li immagino già i commenti che arriveranno da altri tifosi con i vari screenshot come al solito, ma comunque l'Inter va in vantaggio con il gol di Arnautovic, uno dei pochi che salvo stasera a livello di prestazione, anche se non ha fatto cose clamorose, però l'ho visto lottare, provarci e segnare soprattutto. Partita tra l'altro che nel primo tempo è stata anche interrotta nel momento in cui stava un pochino decollando il ritmo dai fumogeni, siamo stati fermi 7 minuti, ha spezzato in due il primo tempo. Comunque vai in vantaggio e prendi gol su un errore tuo, difesa totalmente in confusione sulle gestioni delle marcature dei calci d'angolo in tutta la partita e poi la prendi con un portiere Sommer che stasera non è stato perfetto, soprattutto in occasione del gol purtroppo commette un errore, quindi alla fine riuscire a portare il primo tempo in chiusura in vantaggio ci stavi riuscendo, poi però al 7° minuto di recupero addirittura arriva il gol del pareggio, quello inevitabilmente condiziona un po' la gara, soprattutto perché arriva da un errore tuo, quindi anche di questo va tenuto conto. C'era da fare ancora una volta i conti con due assenze pesanti, soprattutto Di Marco a sinistra. Si è visto che l'Inter oggi faticava a costruire dalla sinistra e quindi si è diventato anche più prevedibile costruendo sulla destra.
dove Darmian oggi secondo me ha dimostrato ulteriormente che c'è bisogno di un esterno a destra offensivo nel caso in cui dovesse mancare Dumfries, e soprattutto mancava Lautaro Martinez, che chiaramente è un'assenza che si sente, si fa sentire in questi momenti. Forse ne risente soprattutto Thuram, che stasera è stato probabilmente il peggior Thuram che abbiamo visto da quando è arrivato all'Inter. E detto questo, per andare fino in fondo devi saper vincere delle partite anche con queste assenze, anche senza Lautaro, perché dovesse poi mancare in altre gare. È chiaro che delle difficoltà in più ci sono, come diciamo sempre, tutti dicono ma se manca Lautaro che fai? Ma se al Napoli manca Osimhen hanno problemi, se al Milan manca Giroud hanno problemi. Quando un giocatore è clamorosamente più forte della media è normale che se manca la differenza la senti. Però è chiaro che bisogna riuscire anche um, diciamo a sopperire. Oggi si è abbattuta un po' la tempesta perfetta, tanta stanchezza fisica e mentale, le assenze su un campo difficile, ti capita anche l'errore individuale, viene fuori un pareggio che nell'arco di un campionato, di un girone che stai chiudendo potenzialmente a quota 48 punti come quota campionato. L'anno scorso il Napoli, che fece un girone d'andata clamoroso, chiuse a 50. Non mi sembra comunque male, ecco, con 14 vittorie, 3 pareggi e una sconfitta. Se poi la Juventus, questo mi rammarica, ecco, potevi andare a +7, la Juventus invece magari adesso con la Roma avrà lo stimolo anche in più di riportarsi sotto a -2, bisogna fare i complimenti a loro. L'Inter molto più di questo che sta facendo fino ad ora non poteva farlo. Ma no, ma lo dicevamo anche nelle scorse settimane, tutti i numeri di questa prima parte di stagione dell'Inter, o comunque la gran parte, coincidono con quelli del Napoli clamoroso dell'anno scorso. Di conseguenza l'unica differenza fra le due stagioni ad oggi è la Juve, che quest'anno si posiziona lì a -4 e l'anno scorso una Juve o un Inter o un Milan per il Napoli alla fine non c'è stato. Io oggi ribaltare i tavoli per una partita pareggiata in un campo dove, ripeto, ha pareggiato la Juve, ha pareggiato il Napoli, stava per pareggiare il Milan e ha perso la Roma, dopo che ne ha vinte 14 su 17, con questa purtroppo 14 su 18, e che arriva alla 55esima partita in 365 giorni, perdonatemi, ma io di ribaltare i tavoli non ce la faccio. Vedo già sentenze, come al solito, lanciate al primo pareggio. Sono molto deluso per il tipo di partita giocata oggi, ma sono consapevole anche che delle attenuanti comunque ci siano, e le ha elencate bene prima Lorenzo. Dopodiché, come dicevo prima, cerchiamo di capire come evolve, perché se adesso pareggi col Verona e perdi col Monza è evidente che la cosa cambia. Però quello che mi dà sempre un po' fastidio è che spesso arriviamo pre-partita o a dire vinciamo facile, perché ci autoconvinciamo che l'Inter debba vincere sempre 4-0, e quando non vince attacchiamo l'Inter, senza renderci conto che magari eravamo noi ad aver avuto un eccessivo ottimismo, oppure magari diciamo occhio perché la gara è difficile, e quando la gara è difficile si palesa ci incazziamo perché la gara è stata difficile. Cioè, nel senso, Genova, sulla carta c'erano tutte le condizioni per uscire senza i 3 punti. Quindi non è che dico adesso portiamoci a casa il punto e esultiamo. No, siamo pur sempre l'Inter. Però se è una tappa del percorso, io il punto me lo porto a casa. Ed è lo stesso discorso che fa sempre anche Allegri. Allegri dice sempre, piuttosto che perdere è meglio pareggiare. Nel senso, se non riesco a vincere, portati a casa il punto. Chiaramente lo devi inserire in un percorso, e il valore di questo punto si relaziona con le gare precedenti e soprattutto successive. Questo è chiaro. E questo è il punto, secondo me, che sono d'accordo sul non fare drammi, assolutamente. Diciamo che però io oggi un campanello d'allarme lo faccio suonare, nel senso che Certo. è già da qualche partita che il ritmo sta un pochino scendendo, e anche Vero. con Lecce comunque con il ritmo che scende, cioè è un pareggio che per me sul campo del Genoa ci può stare. Io purtroppo, chi mi dice contro una squadra che è così giù in classifica devi vincere a tutti i costi, non parlo, perché il calcio è un'altra cosa. Il calcio lo seguiamo proprio perché contro chiunque può succedere qualsiasi cosa, altrimenti non staremmo qui a guardarlo e non ci sarebbero così tante persone a seguirlo. Quindi può capitare, soprattutto non so, ecco, se siete abituati a vedere un Inter che vince 38 su 38, io no.
e quindi un pareggio può capitare, soprattutto su un campo dove, lo ripetiamo, in tanti si sono fermati, ma io sinceramente un piccolo campanello d'allarme oggi lo faccio suonare perché delle cioè, se Inzaghi mi dice sempre ci saranno dei momenti di difficoltà, e secondo me ci saranno dei momenti di difficoltà perché è inevitabile che ci saranno quando si giocheranno tante partite ravvicinate, oggi stiamo vedendo che con qualche momento di difficoltà, cioè comunque i ritmi si sono abbassati e hai avuto delle difficoltà, prima con Lecce ma poi l'hai vinta, e oggi invece è arrivato un pareggio. Quindi un piccolo campanello d'allarme secondo me c'è da farlo suonare, per dire: "Okay, quando ci ritroveremo, adesso recupereremo i titolari, tornerà diciamo la condizione migliore anche dal punto di vista fisico e mentale, però se torniamo in un momento con queste difficoltà qui, come ne usciamo? Come veniamo fuori da delle partite di questo tipo?" Questo è il punto. Questo sono assolutamente d'accordo. Io ti aggiungo anche che rispetto a qualche altra partita del passato che l'Inter ha vinto pur non avendo dominato, e non sono tantissime in realtà, a questo anche per risposta a chi sta già facendo il De Profundis all'Inter. Altre volte l'Inter ha sempre comunque dato l'impressione di malizia, di esperienza, anche di furbizia nel senso buono del termine, di portarle a casa. Oggi secondo me è mancato questo. Oggi ho visto anche un Inter un po' ingenua in certe situazioni, certe palle giocate con poca furbizia, tanti calci d'angolo, tante punizioni dal limite concesse ad una squadra che di testa era pericolosa, infatti ti fa gol di testa. Anche noi abbiamo attaccato spesso cercando cross, avendo 2 uomini in area contro minimo 4 del Genoa. Secondo me anche i cambi oggi non bene, a livello di tempistiche, ma anche di scelte. Cambio Arnautovic, Sanchez 0 al cubo, e anche, te la butto lì, come dicevo in cronaca, il cambio Bissek Pavard, sinceramente non l'ho capito, ma vabbè, quello è arrivato al 90°, quindi conta fino a un certo punto. Ecco, mi piacerebbe che in questi casi quantomeno si raddrizzassero queste piccolezze, che magari qualche volta ti portano anche ad avere la botta di fortuna di fare gol, o comunque esci magari dal campo con qualche piccolo rammarico in meno. Ma lo dico sulla base di questa partita, nel senso, dalla prossima vediamo, non è un giudizio ampio sulla stagione, ovviamente. Leggo un paio di commenti, ringraziando di cuore il nostro Lele84, grazie Lele, che dice: "Va bene così, siamo un po' disconnessi e stanchi", la sintesi giusta, dopo anche le feste hanno un po' risentito forse dei 2 giorni liberi concessi a inizio settimana. De Pica Pica, grazie di cuore davvero come sempre per il grande sostegno. Deluso, testa alla prossima, forza Inter sempre. Grazie di cuore al nostro Franco, grazie davvero per il grande sostegno. Genova, campo difficile ultimamente, se Mu non perde domani siamo campioni d'inverno, se no battiamo il Verona a gennaio. Forza ragazzi, sempre con voi, e buon anno anche a te Franco, grazie mille. Simo, sto leggendo tantissimi commenti contro Inzaghi, io lo so che c'è sempre qualcuno che aspetta lì sull'uscio per poter parlare di Inzaghi. Che mi dici? No, la critica sulla gestione e anche sui cambi l'ho fatta, quindi non posso da questo punto di vista essere accusato di essere il fratello non dichiarato di Inzaghi. Se uno mi fa una critica, diciamo, ponderata e legata anche a certe scelte, assolutamente si può discuterne, come peraltro lo dicevo anche prima. Se uno mi viene a dire parliamo di Inzaghi che è un incompetente, cioè sinceramente lo lascio nel suo brodo, non riesco a rispondere a queste robe qui, mi dispiace. Ha fatto sicuramente gli errori, dopo farai le pagelle, il mio voto è sicuramente rimandato. Chiaramente i giudizi diciamo di questo tipo li lascio a chi, come dicevi bene, in realtà gli anti-Inzaghi, ragazzi, non è che sono scomparsi, ci sono ancora, è che appunto aspettano queste poche volte in cui possono parlare per venire fuori, ma poi ci sono, ragazzi, non vi preoccupate. Io, giudicando solo la partita di stasera, dalla mia posizione nettamente più comoda e con sicuramente meno informazioni a disposizione di quello che hanno in panchina,
mi viene qualche dubbio nella scelta Sanchez per Arnautovic, quando poi vedi che Sanchez infatti è entrato e non ha inciso per nulla, e in una serata in cui Thuram non ne ha strisciata una, o c'è qualche dubbio magari sulla tenuta fisica di Arnautovic, oppure stasera togliere Thuram non sarebbe stato un delitto, soprattutto contro una difesa che lo stava contenendo benissimo. E poi anche a livello di scelte sulla destra era da un po' che si vedeva che dalla destra con Darmian non si stava più spingendo, non si stava creando più nulla. Forse qualcosa lì si poteva cambiare prima, ma poi io guardo quello che c'era in panchina, c'erano giocatori di rientro dall'infortunio come Dumfries e De Vrij, e giocatori come Frattesi che pure è entrato e non è inciso tantissimo. Tante altre scelte, potevi mettere Pavard, ma pure Pavard è comunque un difensore o un esterno, all'occorrenza lo puoi mettere come quinto, quindi non so quanto potesse aggiungere da quel punto di vista. Chiaro che mi metti dentro Pavard e Klaassen al 90esimo, non so che cosa ti aspetti possa incidere sulla partita quel tempo di cambio lì a gara ormai conclusa. Quindi qualche dubbio sicuramente stasera rimane. Io ribadisco, poi ho visto qualsiasi cosa dici stasera si presta ovviamente ai drammi, qualsiasi cosa. Io il campanello d'allarme lo accendo, non significa stiamo crollando, siamo finiti, eccetera. Io dico attenzione, perché abbiamo già visto qualche difficoltà, sono mancati dei giocatori, 1 punto, 2 punti li abbiamo persi su un campo difficile, ma che comunque potevi andare a vincere. Non sediamoci qui, perché l'altra volta pure avevamo detto siamo arrivati a queste partite sotto il periodo natalizio un po' come quella gara famosa col Torino prima che iniziò la discesa della seconda parte di stagione al primo anno di Inzaghi. Quindi dobbiamo fare dei passi avanti rispetto alle scorse stagioni e dimostrare di aver imparato la lezione. Quindi io rimango fiducioso, soprattutto perché tornano i titolari, però non dimentichiamoci, ecco, queste lezioni e ripartiamo da qui. Non so, Simo, se hai altro da aggiungere tu. Testa al Verona. Esatto. E va bene, accontentiamoci di questo. Quando arrivi così, veramente la stanchezza si era già vista con il Lecce, oggi ancora di più. Hai portato a casa un punticino, meglio 1 che 0, dai. E la chiudiamo qua. Fatemi sapere nei commenti chi è stato per voi il migliore in campo, e poi a parte faremo le pagelle nella prossima clip. Mi raccomando, iscrivetevi al canale.